Sabbene dica a tutti, io sono Stefano Campo, siculo-americano di la terza generazione. Nascivo in America. I miei genitori nascono Capuro, ma sono figli di immigrati siciliani. Tutti i miei nonni vennero di Villafranca Sicula, da Agrigento, e stavano in Louisiana, nello Stato d'America. Quando ero un picciriddo, io mi ricordo gli anziani che parlavano siciliano. Estu sono divino durò fino a quando avevo 11 anni. A sto punto, purtroppo, tutti i miei nonni erano morti. Eppure la lingua siciliana si iniziò in tal oscuro perché non ne parlava più. Tanno non era una cosa grande o ciò più importante per me, era Nico. Ma dopo tempo, cominciai a pensare: cos'ogno? Cos'è un siciliano? Il mio posto di nascita è una cosa, ma la banda dove origine è un'altra cosa. In già su mente avia la voglia di sapere più che significa Cassugno siciliano. In inglese, eppure in siciliano, c'è un detto: l'uomo che non sa dove viene, non sa dove va. Sti parole mi fece impressione. Poi mi metto a cercare col computer, l'internet, qualcuno che voleva insegnarmi la cultura, specialmente la lingua, perché soprattutto è il cuore della cultura. Incontrai tanti buoni amici che mi hanno dato aiuto e sta generosità non posso scordare mai. A cominciando da zero, non potevo parlare, scrivere o leggere né una frase. Ma con pazienza e 4 anni sta io insegnando tanticchia, con l'aiuto di tanti cristiani e di Dio. Queste sono le cose che faccio per insegnare. Leggo gli articoli scritti in siciliano e tradotti in inglese. Taglio l'episodio di Stupormundi in YouTube, in particolare quelli che hanno i sottotitoli in siciliano e italiano. Studio la poesia siciliana e un buon amico mio, Alessio Patte, mi aiuta spesso. Parlo con diversi cristiani in Facebook o Skype. Ogni tanto uno può domandare le domande a Igi. Mi insegnai canzoni siciliane e le canto tante volte, ancora e ancora, per praticare le sone e la posizione della lingua evoca per parlare più chiaro e autentico. E tutto questo faccio col computer, non all'università o in persona magari. Quindi la domanda assume questa forma: perché voglio insegnarmi il siciliano? In Sicilia la lingua siciliana c'è, ma in America i tracci delle siciliane e le sonne di sua lingua stanno scomparendo a picca picca. La tradizione è tutto. Perché questo voglio essere una parte di chi che salva la cultura per i nostri figli. Dopotutto, sogno siciliano. Sto pensiero profondo mi viene spesso. Me ne andavo, passavo il mare, 3 volte per mia. Senza soldi, senza pane, senza famiglia, senza un'idea chi va a fare domani. Per questo ha io lo dovere di insegnarmi siciliano, in onore del suo sacrificio per mia. Bene, allora, sapete che sono amante della lingua siciliana e io scrissi una poesia dedicata per la lingua siciliana. Ecco, che cos'è un mare senza scrucio di luna? Che cos'è un russignolo senza sue serenate? Può aggiungere a domandare un friscaletto come va a suonare? Può un re a domandare un servante chi ducava a dire? Cos'ogno io senza suono da me voce? Sogno popo in te mano do pupare. Bene, finalmente. Vi sono un pezzo cu friscaletto.
Chisto è lo primo friscaletto, ca faccio, eppure che sono. Va bene. Vi faccio ascoltare un pezzo in siciliano. Tarantella. Va bene, sabbelica a tutti e ciao a tutti di Stefano Campo.